Mammina, ti devo dire una cosa. Ti devo dire una cosa che non so se ti piacerà, ma te la dico comunque. Oggi ho visto una pubblicità. Questa pubblicità diceva che le mammine, quelle belle e brave, devono dare tanti biscottini ai loro bambini. Allora, come vedi, noi siamo biondi tutti e due, quindi non c'è dubbio che io sia tuo figlio. La storia che noi siamo adottati, tutte cazzare. Come vedi, siamo biondi tutti e due, ho il carattere di papino e quindi so per forza un figlio vostro. Quindi ti chiedo per favore di rispettare quella pubblicità. Guarda che faccino che ho, mamma.